è il magico grande, grande vuole tornare? 3 2 1 ancora 1 bravo Matri 2 2 3 4 5 6 6 7 8 9 9 10 11 12 12 13 14 15 15 15 15 15 15 16 16 Non lo so, non lo so... L'ha salvata, cazzo. Sto me ha fatto sbagliato, l'ha salvato. Sto me ha fatto sbagliato, l'ha salvato. Sto me ha fatto sbagliato, l'ha salvato. Stoppa, oh arbitro, fermo! Ti chiedo il tempo, non lo dai. Manca 5 minuti. Non lo so. Non lo so. Non lo so. Non lo so. Vira. Non lo so. Non lo so. Non lo so. Non lo so. Calma, tanto state vincendo. Ciccio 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 Manca 4 minuti